Perché dico questo? Perché mentre io mi spassionavo a fare queste strofette, che ripeto, era prima delle elezioni del presidente della provincia, adesso andiamo a quelle nazionali di nuovo, non entriamo nei particolari, però per entrare appunto nel contesto di quello che stavo dicendo, e poi mi perdo perché parlo, non c'è neanche quello che dico, stasera non c'è neanche il mio cappello con la materia grigia, che è quello che mi tiene tutta la memoria, per cui vado al lume di naso. E dunque, c'è una canzone lucchese che secondo me, secondo le mie ricerche, appartiene alla Valle del Secchio, ed è quella famosa di "Ho seminato un campo di accidenti", oppure "La mamma vuole un buono". E quelli della Val di Nievole dicono "no, è nostra perché..." Sì, ma la Val di Nievole una volta apparteneva a Lucca. La montagna pistoiese, "no, è nostra, è nostra". No, ma la montagna pistoiese apparteneva a Lucca, quindi il territorio era vastissimo. E quindi quello è anche fiorentino, a volte noi siamo entrati anche nel fiorentino e tante canzoni che appartengono sono nostre. E mi dice uno che è mezzo pisano. Mezzo pisano e basta. Mezzo pisano e mezzo lucchese. Allora per fare io parte. È rimasta solo la parte pisana però. Allora, questa canzone comunque io l'ho trovata in altre situazioni in Toscana. Per esempio nel Mugello fa così. Piglia il marito e mettilo in galera, piglia il marito e mettilo in galera, ho seminato un campo d'accidenti, se la stagione te ti tira avanti, se la stagione te ti tira avanti. Nel Casentino, in una zona un po' verso l'Aretino, logicamente, ma anche costeggiando un po' il Mugello, ma poi si va dall'altra parte, si va nel Perugino, cioè, quello che pensate voi. Che navigatore un sarà anche che. Lei mi può dire se quello che sto dicendo è reale o meno. Ecco, nel Casentino, io andando in giro una sera mi mandarono a fare uno spettacolo in un paesino lontano e sentì queste strofe e poi le ho prese e me le sono, diciamo, ritagliate addosso, no? Nel Casentino questa canzone fa così. Ho seminato un campo. Quella serata famosa del 24 aprile che diventerà indimenticabile, mentre io cantavo questo, poi stava venendo il Mone e quegli altri sopra, c'era Luca Baccelli che presentava, e avevo già chiamato il Mone sul palco mentre io stavo finendo. C'era Stefano Baccelli sotto con Tagliasacchi, con tutti i suoi accoliti, e c'era anche il papà Piero Baccelli. Quindi tutti Baccelli. E io non mi accorgo della, diciamo, della gaffa che stavo facendo, no? Però poi Luca Baccelli mi disse: "Guarda, mi è piaciuta tantissimo quella scritta, me la puoi scrivere che la canterò a mio fratello quando vincerà l'elezione e sarà diventato presidente". Ah, questo Luca. Io ogni volta che lo trovo gli canto questa canzone. E lui contento ride. Vabbè. Ultima canzone di partecipazione, perché io questa sera sono così, è un clima carnevalesco, quindi faccio solo cose di partecipazione, anche un po', come si possono dire, goliardiche, no? C'era una canzone che credo sia datata tra l'Ottocento e il Novecento,
e riguarda il tema delle lavandaie. Ora sapete che all'epoca c'erano tanti ruscelli con acqua di sorgente, bella, chiara, fredda, che lavava veramente i panni, e le lavandaie andavano, c'erano i lavatori e facevano il loro lavoro e li cantavano, si divertivano, e poi passava la gente e faceva le sue considerazioni, perché i lavatori erano lungo la strada e i lavatori a volte erano un po' più alti, c'era chi era per vestire e chi invece amava già all'epoca mostrare le sue bellezze esteriori, posteriori. E da lì un signore un giorno andava verso da Lucca a Nave, che qui siamo lungo viale Puccini, non lo so, non lo ricordate, ecco, c'erano le lavatoie ad un certo punto verso Sant'Angelo, nel tornato dove il posto se allargava un po' di più, e su Dona ci faceva questo. Strofette dove io chiedo la vostra partecipazione. Avete penso capito che se siete con me ma basta una volta, perché mi viene naturale. Io ho scoperto il modo di poter far cantare la gente senza insegnare la musica, perché se io faccio queste considerazioni, viene naturale a chi canta non conoscendo la canzone. Vogliamo provare? Anche il Monni, eh?